Oggi vogliamo fare un video un pochino più serio. Parliamo di scuola, quindi è un discorso che raggruppa tutti noi genitori e vogliamo parlare di questo argomento. Sappiamo che è un periodo davvero molto particolare perché c'è un'incertezza incredibile, nel senso che quasi non sappiamo neanche se i bambini inizieranno a scuola. Quello che vogliamo fare noi con questo video qua di oggi è rispondere a 10 domande, quindi con 10 risposte esatte su quello che sarà la scuola per l'anno scolastico 2020-2021. La prima domanda è appunto quando si torna a scuola. Tutti i bambini di tutte le fasce di età, di qualunque scuola, di qualunque grado, inizieranno la scuola il 14 settembre, come ha firmato il 24 luglio la ministra Azzolina, quindi è così per tutti. Tassativo, il 14 dovrebbero iniziare le scuole. Seconda domanda, si continuerà con la didattica a distanza? Allora, per il momento no, a meno che, come dicevamo prima, non ci siano dei cambiamenti, quindi ci siano nuove chiusure. Per il momento no, la didattica a distanza potrebbe essere incorporata all'interno dell'istruzione scolastica per quanto riguarda le superiori, quindi diciamo per i ragazzini un pochino più grandi. Per i bimbi elementari e medi ancora aggiuntiva. No, esatto. La terza domanda che attanaglia tutti e che la vediamo su tutti i meme, su vari social, è i bambini a scuola dovranno mettere la mascherina? Allora, qui ancora non c'è una vera e propria decisione, o meglio, si sa che per i bambini che hanno meno di 6 anni la decisione è stata negativa, quindi assolutamente no. Per i bambini che hanno più di 6 anni in realtà ancora non è stato espresso nessun punto di giudizio, quindi né sul sì né sul no. Quarta domanda che si aggiunge praticamente a quello che è la terza domanda a cui vi ha risposto Papà Nomade è: si metteranno le mascherine nelle scuole e negli asili di infanzia? No, le mascherine al momento per i bimbi sotto i 6 anni non sono previste. Saranno però indossate dal personale scolastico, quello sì. Domanda numero 5. Gli alunni con disabilità dovranno indossare la mascherina? Anche qui la risposta è sia sì che no, nel senso che dovranno indossarla fino a quando la loro disabilità non è quindi incompatibile con l'uso della mascherina in classe. Sesta domanda un pochino più diciamo tra le gettonate. I bambini possono andare a scuola con la febbre? Allora, per quello che hanno deciso gli enti scolastici è no, i bambini con temperatura sopra i 37,5 non possono assolutamente andare a scuola, quindi non è più la classica cosa, sì, un po' di febbriciattola, si potrà andare a scuola, non si potrà andare a scuola. Quindi indipendentemente dal fatto che ha fatto tamponi, non tamponi, è covid e non è covid, ha preso un colpo d'aria, ha più di 37,5, non può andare a scuola. Settima domanda, anche in questo caso qua ci sono parecchie fake news che stanno girando un po' sulla rete del tipo i bambini entreranno a scuola alle 7 per evitare gli assembramenti all'ingresso. Assolutamente falso. Ogni istituto scolastico dovrà organizzarsi per fare in modo che le entrate siano contingentate, quindi penso che lo faranno quindi per classe, quindi magari le prime entreranno prima, le seconde e via così discorrendo, mentre invece non è previsto quindi un ingresso anticipato, se non che negli istituti, esatto, che prevedono un prescuola. Ottava domanda, tosta, alla quale devo rispondere io, è quella delle mense scolastiche. È vero che non ci sarà più la mensa scolastica. Per quanto riguarda gli istituti pubblici o per le scuole, la mensa sarà comunque garantita, quindi sì, si avrà la possibilità ovviamente di avere le classi scaglionate con il minor numero possibile di alunni e il distanziamento tra classi e classi, oppure per diciamo gli istituti che dovranno usufruire della mensa come sala didattica per ospitare le classi più grandi o comunque per altre attività, allora ci sarà la possibilità di consumare i pasti all'interno della classe, con la garanzia appunto che verranno comunque arieggiate le aule dove si verranno consumati i pasti dei bambini, quindi la mensa ci sarà con diversissime regole, però insomma sarà comunque garantita. Domanda numero 9. Rimarranno attivi i servizi di pre e post scuola laddove esistenti negli istituti scolastici? Assolutamente sì, ho più o meno risposto già alla domanda prima, quindi dove
c'è la compatibilità con l'attività svolta e le norme messe in atto, si potrà continuare a svolgerla senza nessuna limitazione. Decima domanda è: come avverrà l'inserimento scolastico per i bimbi di 3 anni più o meno? Quindi andiamo a vedere un target come Camilla. Camilla ha fatto pochissimo asilo, quindi parliamo di tutti i bambini che dovranno fare l'integrazione a scuola, che dovranno essere accompagnati all'asilo. Per questo è previsto comunque un normale inserimento all'asilo, nel senso che un genitore, quindi un adulto, che sia un delegato, che sia un responsabile del minorenne, potrà accompagnare i bambini. Le strutture che avranno la possibilità faranno questo inserimento in zone esterne, quindi all'aperto, giardini, cortili e quant'altro. Per le strutture che non avranno questa possibilità invece si effettuerà all'interno di aule chiuse, che verranno comunque disinfettate accuratamente dal personale addetto, quindi insomma è garantita comunque la possibilità di fare l'inserimento per i bambini e l'accoglienza, ossia l'entrata a scuola dei bimbi più piccoli. Ora, capiamo che ci sia davvero tanta confusione e anche un po', tra virgolette, di paura e timore. Come per noi, noi per primi, noi quello che possiamo consigliare a tutti i genitori che sono dall'altra parte di questo schermo è: cercate di separare questo tipo di conversazioni tra farli davanti ai figli, non farli davanti ai figli, perché sappiamo che per loro è tutto un gran mistero. Non so se vi ricordate voi di quando eravate piccolini, nel senso è tutta una bolla, nel senso si capisce, non si capisce, e quindi effettivamente diventa un problema se voi la prendete male. Io ho sentito anche recentemente tanti genitori davanti ai bambini: ma che palle, ma così la scuola non si fa, ma allora così non ce lo porto. Come? Queste parole. Però è vero, ma così allora me lo tengo a casa. Ok ragazzi, se voi fate questo tipo di discorso davanti ai figli, potete immaginare che i bambini, quindi i vostri figli, come inizieranno l'anno scolastico. I bambini sono ricettivi come per tutto quanto, quindi a seconda di come prenderemo noi le notizie, loro ovviamente le riprenderanno di conseguenza. Per questo motivo, come per tutto il resto, diciamo, per come ci rivolgiamo noi a loro, loro si rivolgeranno a noi, insomma cerchiamo di essere più tranquilli possibili. Capiamo, perché noi per primi siamo genitori, io ho molte difficoltà a dire faccio l'inserimento quest'anno a Camilla, perché comunque Camilla dovrà rifare un inserimento. Ragazzi, armatevi di un grandissimo sorriso, tanta prendete pazienza. tutto con una super filosofia e accompagnate i bambini al loro primo giorno di scuola, anche di quest'anno, facendoli capire e ricordandoli quanto è importante la scolarizzazione.